10 5 4 3 2 1 vai destra 5 lunga lunga al cancello chiude 10 sinistra 4 6 sotto in fila sinistra 3 meno meno tieni destra 30 al cartello sinistra 5 per appoggio destro 30 attenzione Pivio sinistra 1 occhio stretto scivola in uscita 150 tieni sinistra destra 2 sale stai sotto 2 sale stai sotto alpiro sinistra 2 sale stai sotto 30 tieni destra in piega sinistra 40 attenzione destra 3 salta 30 destra 4 piena 50 tieni sinistra suddosso sinistra 4 20 attenzione tieni destra suddosso salta tanto 100 piega destra 40 tieni sinistra al palo infila destra 4 più 100 sconnessi tieni sinistra strettoia sinistra attenzione 50 50 allo specchio sinistra 2 stai sotto 2 stai sotto 100 sinistra 2 stai sotto in destra 2 apre stai sotto credici 100 sinistra 5 piena 100 attenzione attenzione allarga sinistra 1 scende occhio che è stretta 30 destra 5 in sinistra 5 50 attenzione attenzione stacca destra 2 stai sotto occhio interno scivola e rientranza sinistra 2 sporchissima 100 infila destra 2 più sale 2 più sale attenzione in sinistra 3 vai tutto scivoloso 100 ritarda destra 2 meno sconnessa 2 meno sconnessa in sinistra 4 vai 30 destra 4 20 attenzione sinistra 3 in destra 3 sale Simone 100 tieni sinistra molta attenzione sinistra 3 salta e destra 3 sconnessa piega sinistra allunga e stacca su dosso salta in sinistra 3 meno in destra 4 appoggio sinistro 40 al muro sinistra 3 stai sotto attenzione appoggio destro scompone in sinistra 3 20 destra 3 meno meno sconnessa salta 30 stacca prima alla pianta attenzione sinistra 2 gira butta tanto 30 attenzione sinistra 2 sconnessa Simone butta stai sotto tutto sconnesso destra 5 e attenzione destra 3 meno meno 3 meno meno e stacca prima sul ponte destra 2 meno meno salta tanto per piega sinistra lunga e ritarda destra 2 lunga gira occhio interno 30 sinistra 5 piena stai sotto in destra 5 lunga lunga chiude 3 alla fine infila scivola all'attenzione alla fine infila scivola 50 sinistra 5 stai sotto che ritorna 100 sotto attenzione attenzione bivio destra 1 stai largo 100 a rovescio sinistra 5 e attenzione ritarda destra 3 infila fine scivola infila alla fine scivola attenzione 100 stacca prima ritarda al cartello sinistra 2 gira in fila 30 destra 5 giù credici 100 tieni destra ritarda sinistra 3 meno meno 6 sotto credici 3 meno meno 6 sotto credici 20 destra 2 infila 2 infila 100 tieni destra a rail sinistra 2 gira 6 sotto attenzione scivola 2 gira 6 sotto Simone 30 destra 5 sconnessa e tieni sinistra per attenzione destra 2 stai sotto 2 stai sotto 4 e 4 è passato 5 secondi